il cesso il cesso il cesso il cesso il cesso per me per me il giocchio verde il giocchio verde per me non è più facile ahahah che ho fatto per me il giocchio verde ma di qua come? non mi piace disegno il mezzo e poi mettiamo un altro e poi ci arrivi ah non ma io faccio ma io faccio ma io faccio ma non ma non ma tu as visto il visaggio? ma io ma è ah ah oh oh è bello è non ho i capelli non hai capelli Allora tutti insieme Azzurro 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 Il pomeriggio mi sembra molto azzurro Il nane rotolo Il nane rotolo Il nane rotolo No perché era bastone Sì ma perché è piccolo E' andato Il nane rotolo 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 Oh tu as mis tes mains toi ? Tu sais ce qu'on peut voir avec une forme comme ça ? L'étoile juive Il y a un petit peu Tu peux le dire Parce que comme on... C'est bon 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 Il y a un petit peu Il y a un petit peu ildre Un peu Un peu Mais C'est bon Un peu Un peu Un peu Merci è dove? è qui? è qui? è qui? è qui? è qui? S'il 서 conto tu peux ma cuococià? tu veux ma cuococià tu te plai? des chaussettes de joël il est devenue chaussette pir ένα moi j'ai pris des chaussettes 4 j'ai pris des chaussettes 4 je vais te quattre le chaussette de quoi? Grazie. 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 Puòqui? Ti sembra? Cosa ti sembra quella? In passaggio! ...non solo con la vista. Deve andare con l'ammaginazione, non solo con la vista. Bello, grazie. Sono Вас Baglia si ritore. ucci in unatività di cui si chiaraо un qualcosa di soliare? ora è un giocatore dunque ci vuole fino a te sei quei un giocatore sembra anche di città e che devo parlare la città e che lascia ecco la città è bella quella città è bella quella città allora indevina cosa è Il nostro corso gratuito www.mesmerism.it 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 Allora tutti insieme Azzurro Azzurro Il pomeriggio mi sembra molto azzurro Il pomeriggio mi sembra molto azzurro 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 anche se c'è un picco della terra anche con quello è un picco della terra è divertente la riviera è finita Questa è la riviera. Perfetto. Si San similisa. Le nord si ce que si ce d'un meilleur, il a mieux que les autres. Oh t'as mis tes mains toi? Tu sais ce qu'on peut voir avec ta forme comme ça? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.